Actualmente estoy trabajando en salud. Tenemos grupos con jóvenes, niños, adultos mayores y con mujeres. Entonces les damos talleres de hacer champú, jabón, proyectos que ellas sepan desarrollar. Adesso la missione di Mercedes è in Guatemala, in un centro di salute che le suore hanno, e lei lavora soprattutto con i bambini, con le donne, con le persone anche un pochino più anziane, più grandi, e le aiutano in diverse missioni, soprattutto alle donne, no? a valersi per se stesse, aiutandole per esempio nella produzione di sapone che dopo loro possono vendere, profumi, cose che aiutano dopo alle donne a svilupparsi più. También estuve en la misión de México trabajando con los migrantes y estuve 6 años viviendo allá. Prima di questa missione in Guatemala, Mercedes, lei dice che è stata in Messico, lì ha vissuto 6 anni, scusa, e la sua missione era direttamente con i migranti. Entonces creo que cuando estaba allá en México trabajé directamente con los migrantes que pasaban muchos de diferentes países, tanto en Nicaragua, mexicanos, guatemaltecos, hondureños, colombianos, de todos los países. In Messico Mercedes ha lavorato lì in questa missione nella quale ricevevano tanti migranti di tutti questi paesi che lei ha nominato, no? Del Salvador, Nicaragua, Guatemala, persone che passavano lì andando verso Stati Uniti. El lugar donde teníamos la misión se llamaba Altar Sonora, 90 kilómetros frontera con Estados Unidos. Entonces ahí los migrantes eran abandonados, muchos de ellos en el desierto. La missione era vicino agli Stati Uniti, erano 90 chilometri della frontiera con gli Stati Uniti y México. E Messico. La città si chiama Altar Sonora. En esa misión cada día era diferente. Habían muchos migrantes que viajaban a Estados Unidos y eran perdidos en el desierto y luego algunos lograban regresar. Ogni giorno la missione in questo posto era diversa, no? Dipendeva delle persone, perché tante di loro cercavano veramente di attraversare il deserto per andare agli Stati Uniti. Certamente tanti non riuscivano, quindi questi tornavano di nuovo a Messico e lì le suore le ricevevano. Cuando ellos regresaban del desierto, muchos venían con ampollas en los pies. Toda la parte de la planta de los pies era la pura carne, ¿verdad? Cuando ellas se quitaban el calcetín, que le llaman en Guatemala, le quedaba pegado toda la piel. Tante di queste persone che Mercedes ha ricevuto erano persone che venivano perché non erano riusciti, no, a attraversare il deserto. Quando arrivavano al centro lì che le suore avevano, loro stavano in una situazione molto difficile, no? Tante di loro avevano i piedi feriti, quando si toglievano le calze, no? veniva fuori un po' la pelle e rimaneva il piede così molto ferito, molto fatto male, no? Per questo. Algunos de ellos pasaban un mes en recuperación. Ya cuando ellos salían del centro, ellos ya podían caminar. Algunos eran secuestrados y también eran torturados por la mafia.
ciascuno di loro prendeva tanto tempo per riprendersi, no? A volte più di un mese per riuscire a camminare nuovamente per queste ferite, ma la situazione più difficile anche che loro vivevano era che per fare questo un po' erano caduti, no? nella mafia, nella corruzione, perché si crea, no? questo medio, questo contesto con i migranti. Muchas veces nos los dejaban en la puerta, ya muriéndose, y nosotros debíamos de elegir entre la vida y la muerte, llevarlo inmediatamente al centro de salud o al hospital. Mercedes racconta che varie volte queste persone sono state lasciate quasi morti alla porta della casa delle suore, no? E quindi l'assistenza doveva essere immediata e decidere, no, veramente di portarli all'ospedale, a un centro di salute per salvare la vita di queste persone che erano così lasciate. En algunos casos, cuando un migrante o los migrantes salían o se lograban escapar donde los tenían secuestrados, iban al centro, el CAMIN, que es Centro Comunitario de Atención al Migrante, y nosotros los sacábamos en escondidas en el carro para poderlos llevar a otro lado, porque si los lograban agarrar ya no regresaban con vida. In questo contesto, no, così un po' di corruzione, un po' con la mafia che perseguitava anche a questi migranti, no? Loro hanno dovuto tante volte intervenire e aiutarli per salvargli la vita. A volte li hanno aiutato proprio nella notte, quando nessuno vedeva le suore, no? Hanno approfittato questi momenti per metterli nella macchina e aiutarli a fuggire di questi posti. Algunos migrantes nos tenían los testimonios, nos compartían que, por ejemplo, habían grupos de 15 personas y de los 15 sobrevivía uno nada más. Entonces, ellos contaban cómo eran torturados y con un machete les cortaban la cabeza, las manos, los pies, y era totalmente un desastre, ¿verdad? Entonces soltaban uno para que ellos dijeran o contaran, ¿verdad?, los demás que no podían quererse escapar también de los grupos, ¿verdad? Generalmente erano gruppi di 10 persone, no? Ragazzi, questi migranti, e a volte soltanto uno riusciva, no, a passare, a volte erano presi da questi gruppi che un po' li minacciavano e si approfittavano della loro situazione, e come per dare un messaggio agli altri a volte lasciavano libero uno, no? che andasse un po' a raccontare che se non facevano come loro dicevano la situazione sarebbe stata difficile, no? E lei è stata testimone di alcuni ragazzi che sono stati veramente feriti male, no? Tagliati alcuna parte del loro corpo, le mani, le dita, no? Come un messaggio un po' per gli altri. Los migrantes tenían un sueño de llegar a Estados Unidos, no importara cómo llegaban allá. Tenían o siguen teniendo una gran fe a la Virgen de Guadalupe y también una confianza. Ellos decían, ¿verdad?, que preferían ellos morir y no ver a sus hijos morir. Tanti di questi migranti tutti avevano una profonda fede nella Madonna di Guadalupe, che è la patrona, no, del Messico, ma che tutta Latinoamerica ha un amore molto grande, no?
Gli immigranti, quello che Mercedes notava in loro era una profonda fede a Maria e anche un desiderio, una speranza veramente, no, di raggiungere un posto migliore, di arrivare veramente agli Stati Uniti, perché loro non volevano vedere morire ai suoi figli, preferivano morire loro nel tentativo, no, di arrivare, ma non ver morire ai suoi figli. Cada migrante que pasaba, el centro comunitario era un lugar de seguridad, donde ellos se sentían libres, seguros, y también con el tiempo que estuvimos nosotros presentes ahí, la madre Cabrini, el de anunciarle, ¿verdad?, que ella era la patrona de los emigrantes, se emocionaban, y cuando lograban cruzar, ellos siempre avisaban, ya estamos en nuestro destino. Entonces eso nos llenaba de alegría, ¿verdad?, de todo el sufrimiento que ellos pasaban y que lograban a pesar de todo lo que pasaban ellos en el desierto. Mercedes racconta, no, che quando alcuni di loro riuscivano a attraversare il deserto, quando già arrivavano agli Stati Uniti, sempre hanno mandato un messaggio alle suore, no? Che erano arrivati, che stavano bene. Loro nella missione sempre hanno cercato soprattutto di parlare a loro, no? Di raccontare chi era Madre Cabrini, che era la protettora proprio di loro, no? Dei migranti, e che sempre tutto questo dava anche molta fe, molta forza a loro. Pero la que más sufría o la que más sufre es la mujer migrante, porque la mujer migrante es víctima de la mafia, es víctima de los militares, de la policía, de migración, son violadas, son violentadas, muchas de ellas quedaban embarazadas, muchos hijos de ellos los regalaban en el camino, otras lograban llegar a Estados Unidos embarazadas y ya a trabajar. No tenían tiempo para decir, bueno, me pasó todo esto, ¿verdad? Sino que seguían luchando, seguían con esa speranza di un futuro mejor. Certamente quelle che più soffrivano questa situazione erano le donne, no? Perché per loro era più difficile ancora questa situazione, perché tante di loro erano un po' violentate in questi contesti, a volte dalla stessa polizia, dai militari, dalle persone che dicevano che le offrivano l'aiuto, invece no, tante di loro rimanevano incinta, sono state delle esperienze nelle quali hanno lasciato i loro figli, o andando agli Stati Uniti incinta, dopo li hanno avuto, ma era una grande sofferenza vedere alle donne in questa situazione. También, ¿verdad? Dios siempre camina con el migrante al lado, y creo que a nosotros en el lugar que estábamos también estaba con nosotros el Sagrado Corazón y todos los santos, y creo que siempre nos protegió de toda la maldad de todos los grupos mafiosos, ¿verdad? Y sigue la gente con esa necesidad, ¿verdad?, de la presencia de muchas religiosas, especialmente Cabrini, ¿verdad?, que es la patrona de los emigrantes. Creo que ellos siguen confiando y siguen pidiendo con esa confianza. Tutti i migranti avevano una grande fede in Dio, e Dio certamente li curava, era vicino a ciascuno di loro in queste situazioni così difficili. Le suore stesse sentivano la vicinanza di Dio e l'amore di Dio, perché il contesto della missione era difficile anche per loro, era ostile, no? verso loro, e grazie a Dio nessuna ha avuto
altri problemi, altre difficoltà. Dio li ha curati alle suore, alle altre persone che anche facevano il bene a questi fratelli e sorelle migranti che loro assistevano. Quindi Madre Cabrini e tutti i santi sempre sono stati presenti per i migranti e anche per le suore e le persone che hanno aiutato loro. Así que muchas gracias.